Nooo Stai richiamando le vacche? Eh va bene Se non ci fossero questi coglioni di merda No si fanno Levatevi dal cazzo Dammi schiacciare No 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 ti lascio ti lascio Bello a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video Sono FabiJ E oggi sono con il qui presente Sasha Anche detto anima Anche detto pisellone anima Ho comprato le sfere del drago Te le ho aperte adesso Si Le non usate sanno di marijuana Come fai a sapere di che cosa sa la marijuana? Eh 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 Noi dobbiamo dimostrare al mondo che ce l'abbiamo più lungo di loro In questo gioco bello Esatto bravissimo Ma tu ti chiami FabiJ? No no mi chiamo Pisellone Perché c'è uno che si chiama FabiJ? Tu prosegui sulla linea mi trovi Sono di colore bianco e rosso E pisellone anima Eccoti ti ho trovato Io sono grossissimo Ma sei enormissimo Ma perché io ce l'ho grosso da prescindere Ma io ti stavo aspettando dicendo Vabbè Ma io ti voglio abbracciare Vieni qui che ti circondi Nooo Pisellone anima Iro Va bene Nome dell'anno Io ho la skin strana Tu mi vedi gioco Occhio francese Uhhh Cosa stava succedendo? Stavo già piangendo Tanto sono decimo in classifica Ma come fai? Io sono entrato e basta Sono già decimo Facciamo che io sono il tuo serpente a comando Dimmi chi ti vuoi che uccida Questo qua verde Questo antipatico Lo uccido io se è tutto forte Guarda si sta spammando Facebook Occhio a Dele Occhio a Dele Occhio a Dele Non è vero sono morto E' deficiente Ma sono tutto Va bene che figura di merda Io a casa ria no no Uhhh che non ci sono fortissimo Torni qua che sei di nuovo enorme No sono doppi merda Sono nono io Ma come? Ma basta Eccoti Sono qui sotto tutto grosso Dove sei? Sono questo puntino di minchia Aspetta che non ti riesco a capire Eccomi Eccolo qua quello grosso Sono veramente grosso Se ti sto per proporre una cosa bruttissima Ma se ti metti dietro il mio culo E io ti prendi i punti Credo di si sai Nella foca di uccidere persone Spero di non ucciderti se ti vedo Attenzione che ti stanno circondando i 600 Ah cazzo è vero Attenzione attenzione Non andare veloce Sei pazzo Vai non ci credo Ti fotti Sono un idiota di merda Facciamo che Occhio Vaffanculo Vaffanculo Nooo Sono morto Ti hanno ucciso Vabbè mi prendo i tuoi punti Nooo Come sei morto Non l'ho visto Nooo Stai richiamando le vacche E va bene Eccoti Eccoti Bisallone anima Sono io E' morto uno Attento a non morire Attento a non morire Non far cagate No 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 nessuno ha cagato Vai così Se ti ho visto partire male Mi si è gelato il sangue Questo qui è grosso Occhio chiudilo Lo inculo Bravissimo Grazie grazie Queste tecniche di chiusura Proprio di soffertamento Comunque siamo uguali Grandi uguali Pi o meno Chiudi questo qua Torna Aspetta torna Chiudi No no questo qua Ah questo ok ho capito Ho capito ho capito Vai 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 intanto Chiudilo tu Chiudilo tu Chiudilo tu Chiudilo tu Ti sei presi i miei punti almeno Eh si la metà si La metà si La metà si Ci riesco Eh la madonna Eh la madonna cosa sto facendo Tutto da solo Oh zio L'ho chiuso uno Questo guarda quello schiacciato questo L'hai visto? Contro di me No ma stai chiudendo me Te ne sei accorto Aspetta ci sono riuscito Cos'è un tortino di verme Un'orgia di vermi Allora aspetta Ammazza quelli dentro Poi ti libero Che tattiche massa ne stiamo facendo Ebbene nel senso Io li inglobo Ecco vedi Attenzione che ci stiamo incastrando Sì infatti Andiamo un po' più liberi Io seguo te va bene? Va bene dai Tu sei uno che si chiama bollo fritto A me piace bollo fritto Attenzione Perché ti sei scattato su di me? Perché non ti ho visto? Ma perché? Io non Andavo anche piano Però sono nono adesso Vabbè Io sono quintissimo in classifica Forse anche primo quasi Te questo vuole uccidermi a tutti i costi Che sei grande quanto una caccola Ok Sono quarto Dio mio Ma al primo quanti punti sta? 21.000 Ma quando ci arrivo ma? Lorenzo sono numeri importanti Ma ce la possiamo fare Sei morto? No Ma tu come mi sono salvato? Eccoti Pisellone anima Sono dietro di te Inchiappetalo Chiudila Occhio no Vi ho chiuso a voi due Dai è arena questa È arena Io tifo per te Sento sempre l'ansia Non si aspetta Vi stringo ancora di più Dai Ti sto avvantaggiando E gli sto rompendo più il cazzo del weekend Ecco infatti è morto Sì ti sto mangiando la cacca Tipo Gianni Morandi Ciao Gianni Ciao Gianni Un abbraccio Il profumo della vita È di merda Bravo Se non ci fossero questi coglioni di merda Ma levatevi dal cazzo Non ci fossero questi coglioni Ma la tattica era buona Se non ci fossero stati si deficienti Era buonissima Quelli piccoli vedono tutti giganteschi Brutto stronzo Oh bravo Eh grazie Mi sei piaciuto Ho visto la skill in te E non lo so c'è gente che sta implodendo Occhio occhio Vai che lo chiudo Madò attenzione lo uccido io Oh Non è morto Non muore Oh si Oddio è morto grande Grandissimo Mica che azione Vai vai Ci ho chiuso dentro Ci ho chiuso dentro l'altro Perfetto Mi sento tutto abbracciato Tutto caldo Ok l'hai ucciso Grazie mamma che mi abbracci Attenzione che ci stai globando un altro Scappa Scappa Mica che Guarda Sto sudando freddo L'hai ucciso tu Sei forte Corri fra di tutti Non lo so come ho fatto Ma va bene così L'hai ucciso tu Mica sei il mio idolo Sopra di te ci sono Io e sto qua occhio Oh è morto questo Occhio No è piccolo Perché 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 sono scemo Perché ti sei messo nello scambuzzino Ecco ti sei tutto grossissimo Papa vegan Porca vacca Papa vegan Guarda che qua c'è uno Vieni qua sopra di me Segui la testa Guarda guarda Ti lascio No no gira gira E ho capito c'è uno che è piccolo Uccido T'ha mangiato il pe T'ha mangiato il pe E a destra mi sa Ucciso uno tutto grosso Sì ma non voglio arrivare prima Io voglio che la copia sascienzo sia in classifica Ho capito Quindi sono io quello che deve arrivare in classifica in questo momento Per far realizzare il sogno di tutti i sascienzo Bravo Ho capito tutto io adesso Ho appena superato uno che si chiama cazzo moscio Quindi ce la posso fare Tu te ne chiudo due Te ne chiudo due Vieni qua Ma provoci due tu Aspetta ti ci chiudo dentro È guerra è guerra aperta È guerra È guerra Brutto stronzo vieni qua Sfida al sascienzo Ah va bene Si è suicidato Non ha retto la sfida Non ha retto Esatto Oh Bravo Sono stupido Sono stupido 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 Immortacci mia oh Ma come cazzo si fa E sono così deficiente Ma come ho fatto a schiantarmi Manco un ubriaco morto Oddio ho trovato Stepney Ma sta giocando Step veramente o uno No non lo so può essere però C'era un po' di roba Però mi sa che mi hanno Guarda forse riesco a chiuderli Ci sono gigante ci sono gigante Arrivo Veramente? Si così almeno inizio a prendere punti Sei primo sei primo Come sono primo? Sei primo Ci devi entrare anche tu adesso Sempre facendo Oddio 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 Aspetta Eh vabbè è grandissimo Bravo così I punti forti Ok 3.000 3.000 punti Stanno andando guerra grandissimo È morto uno Perfetto Aspetta che sto inglobando uno Che se lo inglobo ho vinto la vita Questo qua non si lascia mai andare Grandissimo Ho fatto un'azione incredibile Che sei? Attenzione Funziona Grandissimo Oddio Se sopravvivo a questa cosa qua ho fatto la Sono in classifica Sono undicesimo Sei decimo Sono decimo Sono arrivato in classifica Saschenzo is real Siamo tutti e due in classifica Mi sta venendo male al cuore Troviamoci e concludiamo il video Ci sono Globami Grande Giusto così Bene se ammazzo questo Finiamo che io sono dentro di te Mamma mia non potevamo concludere Mi sa un video meglio di così Mi classifica tutti e due ragazzi Cioè ciao proprio Questo qua non crepa oh Ma cos'è? Ma cosa sta succedendo? Ho ansia Tu stringi sempre di più Io stringo sempre di più Sembra una cosa porno Si Questo qua non ha mollato Se moriva all'inizio Se si faceva il personaggio a quest'ora era di nuovo così grosso Porca vacca Tutto resiste Guarda che imperterri Vaffanculo Perché non tutte le ciambelle escono col brugo Col brugo Dammi schiacciare Ti lascio Ti lascio No va bene schiacciami a questo punto Io sono ottavo Lui è primo Ma che cazzo Che situazione è questa? È stata la partita più bella della storia della vita di Slithery Ragazzi 100.000 like Ce l'ho per forza 100.000 Devo sfondare il tasto mi piace Cioè cosa stai facendo? 100.000 mi piace Bellissimo Ragazzi io concludo qui l'episodio Ringrazio Sasha per aver partecipato a questo video Quindi ragazzi concludo qui l'episodio Spero che il video vi sia piaciuto Ringrazio Sasha per questa incredibile cosa che abbiamo appena fatto Che non lo so neanche descrivere Spero che il video vi sia piaciuto ragazzi 100.000 like assolutamente dopo questo Se il video vi è piaciuto lasciate un commento e un mi piace Anche la pagina di Facebook e commenti nei video trovate nella descrizione Se siete per siti schietti e ci vediamo al prossimo video Mi stavo ammazzando col telecomando Aspetta lo uso anch'io Dai Si sei? Beh ragazzi Grazie